Il cuore e il coraggio è il suo cuore e il coraggio, il cuore e il coraggio è il suo cuore e il coraggio. Il cuore e il coraggio è il suo cuore e il coraggio, il cuore e il coraggio è il suo cuore e il coraggio. Il cuore e il coraggio è il suo cuore e il coraggio è il suo cuore e il coraggio, il cuore e il coraggio è il suo cuore e il coraggio. All'inizio della seconda curva è in vantaggio Cuore e Coraggio davanti a Bottego, El Major Dictator, Oli Ballet, Taxi Deal, Bolbari e Andandover. Poco prima dell'ingresso, Cuore e Coraggio e Bottego conducono davanti a El Major Dictator, Taxi Deal ed Oli Ballet. I cavalli entrano in dirittura, in leggero vantaggio Cuore e Coraggio davanti a Oli Ballet, Perline Interne e El Major Dictator, Taxi Deal a centropista Bolbari, seguono Bottego ed Andandover. In leggero vantaggio Cuore e Coraggio attaccato all'esterno da Taxi Deal, a centropista Bolbari passa Taxi Deal, davanti a Cuore e Coraggio Bolbari ed Oli Ballet. Grazie. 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 Grazie.